questa è l'idea di incerti no raga facciamogli fare ora stessa location stessa roba stessa roba raga buttiamoglielo io raga bella bella raga ciao ragazzi ascolta prima di mangiare raga mi è venuta l'idea ce l'ho per lo show day vai pompale freestylene ok registrato con video location ce l'abbiamo una bomba fidati tutto con i giochi di parole con shale bellissimo raga finchia è geniale tra l'altro di ngk imbarazzato raga in italia non l'ha ancora fatto nessuno una bomba non l'ha fatto nessuno guardato su google rapper italiani raga se non l'ha fatto nessuno dai valla a scrivere che ce la portiamo a casa sono caldo bella ci la portiamo a casa vado così veloce che ti serve un audi il mio flow è tipo un brownie con dentro i raudi ho i cerchi nella testa che ti sembra un audi non abbasso mai la cresta e il shadowy se mi vuoi sfidare nelle gare ti devi levare invece di sparare cazzate anzi quando entri nel locale per partecipare dicono lasciate ogni speranza voi che entrate pazzi vuoi disco scarica vesto shadida sempre download per il resto c'è shader card da chi rosica dico capita la scopo così forte che le viene la shadica seguimi nel tour suona pure il mio ologramma tupac shadour suona pure se sul palco bombarda bush ti sborro nei capelli faccio lo shadouche babbo tanto sai che è inutile che mi copiate non hai il mio flow nemmeno se usi dubs smashade dai fra levati quei raiban chiudo quattro rime di impazzite shader island chiudo la bocca agli esperti di rap scarica la mia app si chiama shadup oh frate ma hai visto la mia maglietta da qualche parte? no fra qua non c'è ma che cazzo fai per i miei piedi? no no niente dai frate dai facci registrare frate dai non è quella è un'altra cosa ciao ciao ciao